Addio, Dio sa quando ci rivedremo. Sento scorrermi per le vene un tremito di paura, non so, che mi dà il senso di raggelarmi il calore della vita. Le richiamo per sollevarmi un po'. Balia! Già, ma che farebbe qui? Per recitare la mia macabra scena devo agire da sola. Vieni, o fiala. Se per caso poi questa mistura non dovesse produrmi alcun effetto, dovrò sposarmi domattina? No, ci sarà sempre questo ad impedirlo. Tu resta qui. E se fosse un veleno che il frate mi ha somministrato apposta, astutamente per farmi morire, e non sentirsi lui disonorato per queste nozze, essendo stato lui a maritarmi prima con Romeo? Ho paura che sia proprio così. Eppure no, a pensarci non può essere. Si è dimostrato sempre un tal sant'uomo. Ma che succederà, Vergine Santa, se messa mi a giacere nella mia tomba, mi dovesse accadere di svegliarmi avanti che Romeo venga a salvarmi? Ah, che dubbio terribile è mai questo. Non potrò rimanere soffocata in quella tetra sotterranea volta attraverso la cui fetida bocca non entra un filo d'aria salutare. E prima ancora che giunga il mio Romeo, là a morire asfissiata. E se sto viva, non può darsi che la notturna tenebra e l'orrido pensiero della morte e il terrore del luogo, quella cripta, antico sotterraneo ricettacolo, dove le ossa di tutti gli avi miei per secoli si sono ammonticchiate, dove Tebaldo, ancora sanguinante, che poc'anzi era verde sulla terra, si imputridisce già nel suo sudario, e dove a una certura della notte, come dicono, appaiono gli spiriti. Oioi, se mi svegliassi innanzitempo, che potrebbe succedere di me? In mezzo a quel nauseabondo lezzo e ad urli che paiono di mandragole quando sono divelti dalla terra e che fanno impazzire chi li ascolta. Oddio, se mi svegliassi in quel momento, circondata da tutti quegli orrori, non rischierei di uscire fuori di senno, da mettermi a giocare come pazza con le ossa dei miei avi e ad astrappar dal suo lenzuolo funebre il corpo del trafitto Tebaldo. E in questo eccesso di pazzia furiosa brandire un osso di qualche antenato e con quell'osso a guisa di una clava farmi schizzare le spente mia cervella. Oh, ecco, ecco, che io vedo lo spettro di mio cugino che insegue Romeo, che l'ha infilzato. No, fermate, Baldo. Eccomi a te, Romeo, lo bevo a te.